Adesso si fa interessante l'atmosfera Addirittura due di trattori in campo Madò Bello, bello mentre solta la collina No, no, perchè me ne hai messo avanti che io devo filmare No No Catevo Non guardi parto, no, eh? Ecco, adesso siamo pronti a partire Dai, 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 parti, parti, parti Vai, a partito Troppo colo balla è esso Ecco, mi metto qua, perché almeno si dovrebbe il mare meglio. Ecco, bello. Ecco, bello. Quando ritorno qua continuo a filmare, adesso vado a fare matematica che se no mia mamma mi uccide.